questa è stretta e devi allargarla tanto non dite glielo che l'abbiamo spostata, sennò dopo dice che non ne vedo vedi dove ci sono le stupidaggini largala di più sotto e raddrizzati, prova a rifarla sono quelli di su che fra un po' basta, finita troppo stretta allarghiamo questo l'ho già allargato questo però è giusto perché secondo me imparano a tirarsela giù un po' mi chiede mi chiede dai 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 dovete impararla vediamo se no effettivamente scende questo l'ho già imparato a rubare guarda fa galletto che scarla dai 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 sei già pronto per le gare scusa scusa bravo bravo via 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 bravissimo e allora guarda guarda la ruota avanti guarda guarda ora guarda guarda Devo vederlo un'altra volta perché mi sono distratto. Non è proprio... Si può fare. Adesso ti metto il collino anche a te, te la metto su addirittura, la lascio sempre accesa e fine. Presa! Giri, giri, strusci, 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 giri, giri, giri. Ha detto di far andare il Lele prima. Dai, su, dopo la fagione, dai, dai, se no non l'ha vista lui. Ancora, un altro collino anche a lui la telecamera fissa. Dai, dopo vado a prendere loro, che sono là nel buco. Concentrato bene, eh. Fai vedere che queste lezioni sono serenite. Perchè la chiudi subito tutta? Così, bravo. Vai, adesso non ci giri più. Sì, non fa più. Va bene. Passaggio del rischio alla vita. È la paura che vi frega. No, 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 no. È la peragina. Allargati anche la paura. Ha paura. Allargala un po' di più. Non stare dentro nelle cinesi. Allargala bene, prendi la dritta. Però dagli, eh, cazzo. Perché se è quel tuo qui? Allargati bene, prendi la dritta e prendi la dritta. Questo è da 80 centimetri, eh. È questo. Parto dalla terra. Dagli, eh, dagli, dagli. E allora, l'ha fatto meglio di tutti. È la FIFA. È la FIFA e basta. È la FIFA perché hai paura di cadere giù. Ma alla fine se giri vai via, vai via. Eh, dai.